Nel nome del Padre, e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Fratelli, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere, omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata sempre Vergine Maria, gli angeli santi e a voi, fratelli, di pregare per me. Il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Preghiamo. Dio Onnipotente ed Eterno, accresci in noi la fede, la speranza e la carità, e perché possiamo ottenere ciò che prometti, fa che amiamo ciò che comandi. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Filippesi. Paolo e Timoteo, servi di Cristo Gesù, a tutti i santi in Cristo Gesù, che sono a Filippi, con i vescovi diaconi. Grazie a voi e pace da Dio, Padre nostro, del Signore Gesù Cristo. Rendo grazie al mio Dio ogni volta che mi ricordo di voi, sempre quando prego per tutti voi. Lo faccio con gioia a motivo della vostra cooperazione per il Vangelo, dal primo giorno fino al presente. Sono persuaso che colui il quale ha iniziato in voi questa opera buona la porterà a compimento fino al giorno di Cristo Gesù. È giusto del resto che io provi questi sentimenti per tutti voi, perché vi porto nel cuore sia quando sono in prigionia, sia quando difendo e confermo il Vangelo. Voi che con me siete tutti partecipi della grazia. Infatti Dio mi testimone del vivo desiderio che nutro per tutti voi nell'amore di Cristo Gesù. E perciò prego per la vostra carità cresca sempre più conoscenza e pieno discernimento, perché possiate distinguere ciò che è meglio ed essere integri e irreprensibili per il giorno di Cristo. Ricolme di quel frutto di giustizia che ottiene per mezzo di Gesù Cristo a gloria e lode di Dio. Parola di Dio. Grandi sono le opere del Signore. Renderò grazie al Signore con tutto il cuore, tra gli uomini retti riuniti in assemblea. Grandi sono le opere del Signore, le ricercano coloro che le amano. Grandi sono le opere del Signore. Il suo agire è splendido e maestoso, la sua giustizia rimane per sempre. Ha lasciato un ricordo delle sue meraviglie. Misericordioso e pietoso è il Signore. Grandi sono le opere del Signore.
Egli dà il cibo a chi lo teme. Si ricorda sempre della sua alleanza. Mostrerò al suo popolo la potenza delle sue opere. Gli diede l'eredità delle genti. Le mie pecore ascoltano la mia voce, dice il Signore, e io lo conosco ed esse mi seguono. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Luca. Gloria a te, o Signore. Un sabato Gesù si recò a casa di uno dei capi dei farisei per pranzare ed essi stavano a osservarlo. Ed ecco, davanti a lui vi era un uomo malato di idropisia. Rivolgendosi ai dottori della legge e ai farisei, Gesù disse: è lecito o no guarire di sabato? Ma essi tacquero. Egli lo prese per mano, lo guarì e lo congedò. Poi disse loro: chi di voi, se un figlio o un bue gli cade nel pozo, non lo tirerà fuori subito in giorno di sabato? E non potevano rispondere nulla a queste parole. Parola del Signore. Gloria a te, o Cristo. Cari fratelli e sorelle, oggi il brano del Vangelo ci narra che Gesù, invitato a pranzo, si reca nella casa di un fariseo. Nel Vangelo, varie volte, Gesù partecipa a un pranzo o una festa e sempre offre un messaggio importante, secondo le occasioni. Oggi il fariseo gli aveva preparato un tranello e invita anche un idropico. Gesù lo guarisce e dà una lezione. Chi di voi, se un figlio o un bue le cade in un pozo, non lo ritirerà subito fuori in giorno di sabato? Gesù condanna così il formalismo dell'osservanza della legge di Dio da parte dei farisei e riporta al suo vero significato la legge del sabato. Ricordiamo il detto di Gesù: il sabato è fatto per l'uomo e non l'uomo per il sabato. E cioè, nel giorno consacrato al Signore bisogna dare più spazio e tempo al Signore Dio con la preghiera, l'ascolto della parola di Dio, da cui trarre la norma della vita per noi e per i nostri fratelli. E ancora di più ai nostri giorni partecipare alla Santa Messa, dove Gesù si dona come alimento della nostra vita cristiana. Ma questo non impedisce di fare opere di carità e opere di varie necessità, sia verso se stessi che verso i fratelli. In altre parole, Gesù ci introduce nella via della libertà dei figli di Dio, che ci porta ad agire non mossi dalla paura del castigo di Dio, ma al contrario, mossi dell'amore di Dio e del prossimo, perché Dio è amore e vuole la salvezza di tutti. E quindi il cristiano
non giudica il prossimo anche quando pecca, ma cerca di aiutarlo a intraprendere il cammino di conversione, seguendo l'esempio di Gesù che ha affermato: non sono venuto per condannare, ma che si converta e viva. Questo è l'impegno di ogni cristiano: portare il Vangelo di salvezza di Cristo ad ogni creatura con le parole e con l'esempio della vita. Come ci ricorda San Paolo nel brano della lettera ai Filippesi: prego sempre per voi, con gioia, a motivo della vostra cooperazione alla diffusione del Vangelo, e perché la vostra carità si arricchisca sempre più in conoscenza e discernimento, ed essere integri e irreprensibili per il giorno di Cristo, ricolmi di quei frutti di giustizia che si ottengono per mezzo di Gesù Cristo, a gloria e lode di Dio. Sono parole sante che hanno animato tanti uomini e donne di tutti i tempi nel cammino della santità e possono animare anche noi, perché la parola di Dio è sempre viva ed efficace. Sia lodato Gesù Cristo. Preghiamo Dio Padre che nel suo Figlio ci dona ogni bene. Preghiamo insieme. In te confidiamo, Signore. In te confidiamo, Signore. Rendi perfetta nell'amore la tua Chiesa. In te confidiamo, Signore. Proteggi il nostro Papa Francesco. In te confidiamo, Signore. Conforta il nostro Vescovo Simone. In te confidiamo, Signore. Assisti il Collegio Episcopale. In te confidiamo, Signore. Allieta i poveri. In te confidiamo, Signore. Illumina i ciechi. In te confidiamo, Signore. Conferma le vergini consacrate. In te confidiamo, Signore. Consola gli anziani. In te confidiamo, Signore. Concedi la tua luce ai defunti. In te confidiamo, Signore. Dio, infinitamente buono e misericordioso, accogli le preghiere della tua Chiesa ed esaudiscile. Per Cristo nostro Signore. Amen. Noi
Pregate, fratelli, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva nelle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Guarda, Signore, i doni che ti presentiamo, questa offerta è espressione del nostro servizio sacerdotale. Salga fino a te e rende gloria al tuo nome. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Padre Santo, per Gesù Cristo, tuo dilettissimo Figlio. Egli è la tua parola vivente, per mezzo di Lui hai creato tutte le cose e lo hai mandato a noi Salvatore e Redentore, fatto uomo per opera dello Spirito Santo e nato dalla Vergine Maria. Per compiere la tua volontà hai acquistato un popolo santo. Egli stese le braccia sulla croce, morendo, distrusse la morte e proclamò la risurrezione. Per questo mistero di salvezza, uniti agli angeli e ai santi, cantiamo a una sola voce la tua gloria. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Hosanna nell'alto dei cieli. Hosanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Hosanna nell'alto dei cieli. Hosanna nell'alto dei cieli. Padre, veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spesso lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunziamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta.
Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza e ti rendiamo grazie per averci ammesso alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Simone e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna. Insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, San Giuseppe, con gli Apostoli tutti i santi, che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Guidati dallo Spirito di Gesù e illuminati dalla sapienza del Vangelo, possiamo dire: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li remettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento. Nell'attesa che si compia la beata speranza, venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tua il regno, tua la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa, e donali unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi e con il tuo spirito. Beati gli invitati alla cena del Signore, ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato.
Signore, credo che sei realmente presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già avvenuto, io ti abbraccio e mi unisco tutto a te. Non permettere che abbia mai a separarmi da te. Eterno Padre, io ti offro il sangue preziosissimo di tuo Figlio, in sconto dei miei peccati, in suffragio delle anime del Purgatorio e per i bisogni della Santa Chiesa. Amen. Supplica alla Madonna di Montenero. Santa Maria della Grazia di Montenero, patrona della Toscana e speciale protezione del popolo livornese, grazie per la tua vicinanza in questa epidemia. Il popolo proteggi, ai medici dona saggezza, i governanti illumina. Aiuta tutti noi a comprendere e vivere questa prova, meditando la nostra fragilità e imparando a sapere cercare l'essenziale, la vita eterna. Maria, Madre nostra, noi ben sappiamo che il tuo cuore di madre non può rimanere insensibile al grido dei tuoi figli. Vergine di Montenero, ascoltaci e soccorrici. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e l'ora della nostra morte. Amen. Preghiamo. Signore, questo sacramento della nostra fede
Copia in noi ciò che esprime e ciò ottenga il possesso della realtà eterna, che ora celebriamo nel mistero. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Rendiamo grazie a Dio.